Canzone per un amore rivoluzionario di Sylvia Plath Oh, butta tutto via, getta tutto al vento. Prima lascia andare il fogliame celeste e sfoglia con orgoglio i buoni libri, disperdico la mano, angeli compiaciuti. Annulla le azioni dell'età paterna, butta via l'acropoli distrutta, poi lancia le sette meraviglie con montanti e sostegni del palco sacro. Successivamente interrompi i calendari, manda i diligenti bagagli senza bussola o bilancia per tracciare la misura della ruota della fortuna. Lasciamo che non ci sia più nulla a fasciarci. Svela antichi campionatori, rilassa gli orologi, finché bambini ribelli scendono dal cielo e vecchie zitelle su sottovesti improvvisate volano con begonia e mattoni da costruzione. Ora le scatole vuote dei morti ingannati, nell'aria che scorre finché Dio non sente dal suo grande inferno colpito dal sole i cinguettanti idioti che ha creato. Poi scaglia il nudo mondo come una palla verde-blu nell'olocausto per bruciare via la ruggine dell'imbroglio. E di nuovo, insieme, ricominciamo tutto.